Siamo troppo stile, siamo troppo stile Siamo troppo stile, siamo troppo stile Vai via, vai via Bravo Ivan Appena apri Ivan subito Occhio a quel braccio destro Vai Ivan 12 secondi Ivan Occhio a Ivan Pronto? Gira, gira E' lui che deve attaccare Ivan C'ha più una penalità Gira Vai Ivan è perso Ivan Vai Così Bravo Ivan Bravo Grazie Ivan Immigri Pienzer Grazie